Ciao a tutti, sono Giulia Vai, sono di Alessandria, non ho mai pubblicato niente, ma scrivo praticamente da quando sono adolescente e con varie interruzioni anche di anni, ma se a 36 anni scrivo ancora vuol dire che magari una ragione c'è, non lo so. E niente, leggo la mia poesia. Lascia che scia. Mi sembra tutto così semplice oggi, che mi viene da ridere, che scemi che siamo, nasciamo, viviamo e moriamo. Quanto tempo sprecato e che peccato a volerci male, a giudicare e poi a sentenziare. Siamo qui, è un breve tratto che segniamo. Possiamo bruciare tutto, fare strage. Gli altri ricorderanno il nostro orrore. Possiamo salvare vite, essere santi. Resterà di noi quel poco d'anima che abbiamo dato a tanti. O far silenzio, oppure cantare, e poi possiamo amare. Io per me, la mia scia, voglio che sia di lumaca. Un po' schifosa, sì, appiccicosa, ma con la luce giusta ci si vede l'arcobaleno. E poi, se ti sbatto contro non ti faccio male. Magari mi scansi o mi pesti, ma c'ho un guscio ormai che non mi rompi. E vado piano, nessuna fretta ad arrivare. Mi godo il viaggio, mi guardo attorno, ed ogni tanto poi mi fermo. Quanta bellezza, che meraviglia, è sto splendore che scompiglia. E finché posso, riprendo il viaggio, dell'altra strada ancora scia. E quando arriva, arriva, ma almeno qualcuno ha visto un arcobaleno. È scoppiata la stella, poi ho raccolto schegge ad una, oggi in mano mi rimane non una stella, ma un essere umano, e delle stelle non vedo che luce di anni lontani. Ho visto Saturno, i suoi anelli, ho visto la luna, i suoi mari di lava, mi sono stupita tant'era vicina, non una luna, ma rocce e crateri, non una stella, ma un essere umano. Aspiro all'ordine che nasce dal caos, come l'ignorante alla conoscenza. Non so di chi, di qualcuno, che si innamori di me contemporaneamente. Perché se mi innamorassi di qualcuno che non si innamorasse di me contemporaneamente, sarebbero per me amari cassi. Viceversa, se qualcuno si innamorasse di me senza che io mi innamorassi contemporaneamente, sarebbero amari cassi per quello che si innamorasse. Nel caso ti volessi innamorare, allora ne possiamo parlare. Magari ci mettiamo d'accordo. Se tu ti innamori, mi innamoro io. Ma non fare scherzi. Non prima io, poi tu cambi idea. O prima tu, stai attento, io poi mi spavento. Sì, mettiamoci d'accordo, sei pronto? 1, 2, 3. Innamorati, fin qui ci siamo arrivati. Anche dopo di me, avrei voluto i tuoi pensieri, più sinceri e riconditi. Perché è lì che ci saremmo incontrati. È stata un'intuizione, senza margine di errore. Te ne sei andato con un bacio e non sei più tornato. Ciò che credo tu non abbia capito è che ti avrei dato quello che non sai dare, perché rimanesse tuo, anche dopo di me. Ho amato anche te, senza amplesso e senza orgasmo, nel solo possibile senso che ha l'amore, senza condizioni. Poetessa. Mamma, da grande voglio fare la poetessa.
Non volevi fare la ballerina? L'astronauta? No, no, poetessa. Piccola, guarda che i poeti soffrono. Perché gli altri no? Meno. Almeno loro non soffrono invano. Però un lavoro lo devi fare. Con la poesia non si guadagna. Sarò povera e poetessa e avrò un gatto rosso. Hai le idee chiare, figlia mia. Ma che lavoro farai? Cameriera, operaia, impiegata. Ho trovato. Bibliotecaria disoccupata. Sono un po' preoccupata, ma sei quello che vuoi. Però ti sposi un commercialista. Non mi sposo, mamma. Non posso. Perché? I poeti non possono mentire. Ci sono poeti che si dicono fingitori. Mentono. Non mi convince questa storia della poetessa. Non potevi voler fare la velina? Avrò la cellulite. Poetessa, eh? Mi spiace, ma sì, poetessa, zitella ed anche disoccupata. Pubblicati ogni anno 35.000 solo di poesia. Il 99% di questi libri non vende niente, vende zero. Perché uso il termine vendere? Perché non ha molto a che fare con la poesia. Quelli che vendono, le cifre sono ridicole. C'è un problema, c'è una mole immensa di problemi che sono stati così toccati, non è sicuramente il momento di affrontarli. Ma una cosa importante, la poesia. Io non farò vedere, devo un po' in atto, farò vedere al pubblico. L'ho spiegato, non lo spiego più, faremo una targa. A Giulia vai. Giulia, guarda. Guarda, devi dire qualcosa, no?